Se io potessi vivere un'altra volta la mia vita, nella prossima cercherei di fare più errori, non cercherei di essere tanto perfetto, mi negherei di più, sarei meno serio di quanto sono stato, di fatti prenderei pochissime cose sul serio, sarei meno igienico, correrei più rischi, farei più viaggi, guarderei più tramonti, salirei più montagne, nuoterei più fiumi, andrei in posti dove mai sono andato, mangerei più gelati e meno fave, avrei più problemi reali e meno immaginari, io sono stato uno di quelle persone che ha vissuto sensatamente e precisamente ogni minuto della sua vita, certo che ho avuto momenti di gioia, ma se potessi tornare indietro, cercherei di avere soltanto buoni momenti, nel caso non lo sappiate, in quello è fatta la vita, solo di momenti, non ti perdere l'oggi, io ero uno di quelli che mai andava in nessun posto senza un termometro, una borsa d'acqua calda, un ombrello e un paracadute, se potessi vivere di nuovo comincerei ad andare scalzo all'inizio della primavera e continuerei così fino alla fine dell'autunno, farei più giri nella carrozzella, guarderei più albe e giocherei di più con i bambini, se avessi un'altra volta la vita davanti, ma guardate, ho 85 anni e so che sto morendo.